la porti me la porti bravissima bravissimo soffi muso brava muso bravissima muso ma molto brava soffi bravissima brava soffi muso muso bravissima brava ma bravissima ma brava soffi ma è super perfettino qua super super brava soffi brava bravissima bravissima brava ma che brava che sei ma che bravissima questa tata qui ma com'è bravissima come brava con la bimbali brava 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 ma brava soffi la bimbali brava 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 ah è venuta via è venuta via brava Sofì brava brava Sofì bravissima tata seduta no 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 Sofì bravissima seduta no, va bene va bene tiriamo via ecco bravissima Sofì molto brava tattina molto bravissima Muso brava Muso brava Muso va brava anche i salpetti bravissima Sofì molto brava molto ma che brava che sei che brava che sei ma che brava questa bimba ma com'è brava questa bimba qua ma com'è brava questa bimba qua ma com'è brava questa bimba bravissima Sofì tattà tirato su tutto che brava che brava che brava guarda un pescettino oh si si la tiriamo via ma bravissima guarda cosa ti do sei stata bravissima bravissima sei stata brava Sofì guarda